Franco Farma Ogni giorno nel mondo migliaia di persone muoiono per colpa della mancanza di succhiazione, scroto, pallare, tubodea. Questi elementi uomo-umani vivono uno stato di sottrazione cazzo godimentale che a lungo andare li impippa nella mortazione. E' ora di dire basta! La Franco Farma, prestigiosa azienda leader nel settore delle finte a calcetto e della farmacologia innovativa in un mondo di fantasia, ha brevettato il primo farmaco in grado di donarti la sensazione inebriante della bocca-succhiazione glandale, pur non avendo nessuna bocca succhiante nella realtazione. Bio Pompina Sul Famigi! Corri in farmacia e acquista una confezione di Bio Pompina Sul Famigi e scoditi i tuoi momenti di svago cazzale in completa autonomia. Bio Pompina Sul Famigi si presenta sotto forma di simil anatra di gomma, simil autogrill, simil rumoroso quando si schiaccia la pancia. Ti basterà porre l'applicatore simil becco spalancato sulla propria cazzazione e godrai delle cose belle che sai che sono piacevoli. Bio Pompina Sul Famigi è un prodotto... Franco Farm Attenzione, l'uso di Bio Pompina Sul Famigi potrebbe avere effetti letali anche gravissimi, quali poche ram sempre e porno solo a lunghi scatti quando ti vuoi masturbare a casa. Un sibilo fisso che ti distrae quando cerchi di ricordarti il codice PIN del banco. Mutazione del mento in affilatore di coltelli. Solo donne giunoniche come scelta nelle orge e tu pesi 45 kg. Una spada infuocata al posto di ogni supposta. Sviluppo di due incredibili e bellissime ali di rapace sulla testa che si dispiegano possenti mentre stai cagando. Modifica di ogni contenuto scritto in ogni prova d'esame di sempre nella scritta tutte cazzate io credo in satana. Percosso da una baffi l'ammazza vampiri verosimiliante ad ogni passeggiata nel parco. Crescita spontanea di un mini castello medievale sulla schiena. Solo Avellino nelle foto di viaggi all'estero. Un milione di follower in più ad ogni tuo nemico ogni volta che scrolli la loro pagina per invidiarli. Dita al formaggio e Fonsis alle dita per sempre. Un topo catanese parlante come compagno di viaggio random di un'agenzia di viaggi che conosci solo tu. Un improvviso tic che ti fa un occhiolino ammiccante agli assassini e ai malintenzionati. Un sudoku complicatissimo che cambia ogni 20 minuti come sblocco dell'iPhone. Un passaggio da uno sconosciuto e tu non vuoi andare da nessuna parte ma lui insiste. Morte per disapprovazione. Hai capito infame schifoso erotomane che non ce lo succhia nessuno perché sei brutto? Da oggi anche tu potrai avere la fortuna di poterti autosucchiazzonare grazie a... Bio Pompina Sul Famigi Bio Pompina Sul Famigi è un prodotto Franco Farm E con la prima confezione in regalo un paio d'ore in compagnia di un inetto che fischia ossessivamente vecchi brani dei Pet Shop Boys. Chiamami una farmacia in diretta Pippo dai fai il numero di una farmacia voglio chiedere se esiste veramente il prodotto.